Vesuviana. Il Golfo di Napoli, da Nisida a Sorrento, e poi da Punta Campanella fino ad Amalfi e Positano, con le isole, Capri, Ischia, Procida, è una tale esaltazione di bellezza da rimanere stralunati. Le seduzioni incalzano e si concentrano in un gaudio di meraviglia e di stupore, senza interruzione. La terra, fertile e degradante, ha giardini d'agrumi, a orti, a vigne, terrazzata, a conche, a macchia mediterranea, un gaudio di verdi e di rossi, d'arancioni, di gialli, di pervinca, di viola, un verde rosso radioso, iridescente, argentato, abbagliante. Questa terra, attaccata a un mare diafano, cobalto, turchese, celeste, acquamarina, incuneato nella costa, frastagliata a faraglioni, a rocce nere vulcaniche, prominenti, a strapiombo su uno specchio variegato. Questo mare, arenato in spiaggette levigate, come all'interno di conchiglie perlacee. Questo cielo, azzurro, cangiante, setoso, trasparente, e a filamenti di nuvole, fulgido di luce, a racchiudere un profluvio d'essenze, di fragranze, di mare, di sole, d'aromi di fiori, di frutti. Un'appassionante esaltazione dei sensi, un'espansione ammirata della coscienza, una seduzione di spirito, una nitidezza dell'immaginazione. Lasciatemi vagare, blandito da quel che m'è dato, senza nulla più chiedere, su quel golfo delizioso, dominio di Partenope, canta Wordsworth. Attraversando con il treno l'intero golfo, scivolando tra i valloni a precipizio sul mare, oltrepassando i piloni altissimi dei ponti, internandosi nelle gallerie che perforano i monti lattari, si fiancheggia un panorama d'attrattiva maestosa e spettacolare, dove aleggia il soffio della poesia. Nel treno della costiera, non già quello inaugurato dai Borbone, primo in Italia nel 1839, quando Napoli capitale era collegata all'intera Europa. No, questo è il treno dei napoletani, la Vesuviana, che sventrando le città percorre l'arco del Golfo Partenopeo e circumnaviga il Vesuvio. Dai finestrini si gusta la montagna, con il suo colore indefinito, sospeso fra il grigio ferroso della lava rappresa e il marrone vivo della terra brulla. La sommità si va intricando, partendo dalle sue falde, di orchidee e di ginestre, di maggiorana e di artemisia, di aceri e di lecci, di querce e di betulle, e di una fitta corolla di pini affusolati, protesi al cielo con verdi chiome. Ogni giorno il trenino, leggero e colorato, poco più di una funicolare, nell'arco di una giornata, propaga il suo richiamo squillante e intenso, o stridulo e breve, secondo il vento e la direzione in cui spira, superando innumerevoli incroci, passaggi a livello, strade e rioni indaffarati e convulsi. Il passaggio del treno scandisce il ritmo delle ore, ancorandole a cadenze dal significato peculiare. C'è il treno del mattino che trasporta lavoratori e studenti, ammassato di corpi ed odori e che occhieggia alle donne, rimaste a casa a rassettare le stanze. Da Napoli parte con i turisti, da riversare negli scavi di Ercolano o di Pompei o sparpagliare tra Sorrento e la costiera amalfitana, la divina costiera, come la chiamano i nativi, dove gli stranieri saranno sopraffatti dall'incanto. Il pomeriggio, più silente e discreto, è il treno della controra, quando l'aria si sfilaccia in una densa sonnolenza e anche l'anima si dissolve in un magico torpore. È il tempo di chetare i rumori, parlare bisbigliando, ritirarsi nei pensieri o fuggire in mille sogni. Da lì una lunga pausa fino a sera, dopo che il pomeriggio si inoltra frettoloso verso un buio molle di sapori domestici, quando il treno ritorna a Sorrento per restituire i viaggiatori alle loro destinazioni e raccogliere i turisti per riportarli negli alberghi o al molo Beverello per l'imbarco verso le isole. Nella sera imminente,
quando il trapasso dell'ora attenua nell'animo i segni del giorno, ecco al capolino diffondersi un sentimento di benessere fisico e mentale, di calma pacificata, del cuore lieto e appagato. È l'ultimo treno che scorta a letto i bambini e col fischio prolungato e sonoro serra nel silenzio la notte.